Grazie a tutti. Grazie. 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 Paraglipos Vedi? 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 Grazie a tutti. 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 Grazie. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Buonga. Grazie a tutti. Buonga. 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 All'inizio! Bene, vale! Bene, vale! Eça, a dominé vingt-feu... Non mais il буде! Il va se battre... Il va se battre sur les jambes... Il va se battre, mais il va se battre... Il va se battre... Il doit se battre... Il devienne se battre... De votre confiance, vous allez à la table... Il va se battre... Allez, allez, on la bouge... Allez, allez, on la bouge! Grazie! Grazie! Pronto! Sì! Rozponiamo! Esa! Ora Jenni, sono più sure, sono più contro 10 Allora un vero e non peso no e non è un vero e non è un vero e un vero e un vero. Oh allora, mi fanno facendo il 35 km non si domani. Allora, non si presta. Allora, un vero e un vero. Allora, non si presta partiamo la notte. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.